Ciao amici del bosco, oggi prepariamo i pomodori pelati. È una ricetta semplicissima che ci consente di avere pomodori pronti per i sughi e per tanti utilizzi durante tutto l'anno, quindi è ottima soprattutto se poi producete da soli i vostri pomodori. La preparazione dei pelati è proprio una tradizione della mia famiglia. Ogni anno nel mese di agosto, all'incirca il periodo migliore in cui i pomodori hanno una buona maturazione, viene fatta una grande lavorazione e si preparano parecchi barattoli tipo questi qua. Oggi vi faccio vedere io la preparazione, tutti i procedimenti, utilizzerò dei barattoli diversi perché questi sono già tutti impiegati. Per l'occasione mi sono anche vestita da pomodoro, così se mi schizzo non si vedono le macchie. La prima fase è quella di procurarsi i pomodori. Se li avete coltivati nel vostro orto è la cosa migliore. I pomodori più idonei sono i San Marzani e i pomodori che comunque hanno questa forma allungata, ai quali è facile poi togliere i semi e hanno anche molta polpa. Dopo la raccolta è bene lasciarli qualche giorno belli distesi, così che possano completare la loro maturazione. Sarà anche più facile poi passare alla fase della spellatura. Mentre si sterilizzano i barattoli, che è bene sempre averli ben puliti, passo ad una prima fase di lavaggio semplice in acqua fredda. L'acqua del lavaggio la posso dare alle piante. Per rendere più spellabili i pomodori si scottano in acqua bollente. Come si fa? Io utilizzo questo sacchettino dove metto un po' di pomodori e poi li immergo per 15-20 secondi dentro l'acqua. Soltanto 15-20 secondi, li tirate subito fuori e li mettete a raffreddare. L'acqua bolle, tra l'altro ho riutilizzato quella con cui ho sterilizzato i barattoli, quindi era già bella calda, però deve proprio bollire e vado ad inserire i pomodori veramente per pochi secondi. Inserisco i pomodori, lascio pochi secondi, conto fino a 5, tiro fuori, faccio scolare un po' per non scottarmi. Chiudo la pentola per non far raffreddare l'acqua e rovescio i miei pomodori. E ripeto l'operazione con gli altri pomodori. Con questo trattamento i pomodori sono molto più facili da spellare e questo è ottimo perché vogliamo fare dei pelati belli, perfetti, senza rovinare la struttura del pomodoro. A questo punto taglio il pomodoro a metà. Ok? Cominciamo a produrre scarti. Tolgo il picciolo, la parte dura dove il pomodoro sta appeso alla pianta e comincio a togliere la pelle che viene via facilmente grazie appunto al trattamento che abbiamo fatto. Tolta la pellicina vado a togliere anche i semi e posso farlo anche così con le mani. Allora, i semi, insomma, dovete cercare di toglierli tutti, poi a seconda dei vostri gusti potete anche lasciarne qualcuno, ma insomma cerchiamo di togliere tutti i semi. Resta tutta questa bella polpa e vado a metterla qui. Per fare i pomodori pelati una cosa molto importante è avere dei collaboratori anche molto veloci nell'esecuzione, altrimenti per fare tanti pomodori ci vogliono ore e ore e ore e ore e ore di lavoro. Ma io c'ho il mio babbo. Si producono un po' di scarti con le pellicine, i semi, ma non vi preoccupate perché tutto questo è materiale preziosissimo che potete per esempio compostare nella vostra compostiera insieme a tutte le altre materie organiche. Lavorare con le mani è sempre rilassante. Ovviamente l'esperto è il babbo. Qui dentro ci sono un sacco di semi, quindi è facilissimo recuperare i semi per l'anno prossimo se volete rifare gli stessi pomodori. Pomodori pelati fatti così io in casa mia li ho sempre visti fare da quando sono nata. E tutto l'inverno abbiamo questi meravigliosi barattoli di pomodori che quando li apri senti proprio il profumo del pomodoro fresco con i quali tutti i piatti vengono veramente bene. Sono proprio arrivata agli ultimi pomodori,
Quindi anche questa operazione è finita e adesso passiamo all'imbarattolamento, si dice. Ecco qua, guardate che bellezza. Adesso dobbiamo pensare alla loro conservazione. Li mettiamo belli compatti dentro i barattoli e poi i barattoli dobbiamo far bollire. La cottura dei barattoli è fondamentale perché serve a sterilizzare i pomodori. In pratica dobbiamo impedire ai pomodori di fermentare. Se qualcosa va storto ve ne accorgerete sicuramente, perché o il barattolo comincerà a perdere, no? Perché c'è una fermentazione attiva e quindi cercherà uno sfogo e vedrete scendere della salsa di pomodoro lungo il barattolo, oppure addirittura se il barattolo è chiuso talmente bene che non si riesce a superare per niente la barriera, ad un certo punto il barattolo scoppierà. Quindi insomma, se qualcosa non va bene ve ne accorgete, altrimenti quando lo aprite risentirete un profumo buonissimo di pomodori freschi e questa insomma è garanzia che tutto ha funzionato. Il pomodoro non dà problemi di botulino perché è molto acido, l'acidità del pomodoro è una garanzia per la conservazione. Adesso devo riempire il barattolo e vado a disporre le mie metà di pomodoro in modo da occupare più spazio possibile, quindi devo cercare di riempire il barattolo al meglio. Devo eliminare il più possibile tutti i vuoti d'aria, quindi devo riempire tutti gli spazi. E poi si chiude il barattolo. Chiudiamo bene e poi quando lo andiamo a cuocere si formerà il sottovuoto. Vado a mettere i barattoli dentro la pentola. Non deve essere bollente l'acqua in questo caso, uno perché biscottereste e due perché poi devo essere insomma precisa nel inserire i barattoli e poi riempire quel tanto che basta per ricoprirli completamente. Adesso copro e metto a bollire. Servono 30 minuti di bollitura effettiva, quindi calcolate il vostro tempo dal momento in cui l'acqua comincia appunto a fare le bolle tipiche della bollitura. Ok, ha bollito per mezz'ora e adesso spengo. Gas è spento e adesso l'acqua si raffredderà lentamente, insomma tutto il tempo che ci vuole. Non tiriamo fuori i barattoli nell'acqua bollente, aspettiamo che si raffreddi. Ci siamo, posso tirare fuori i miei pomodori pelati. Ecco qua, primo barattolo, secondo barattolo e terzo barattolo. Ok, controllate il coperchio per vedere che si sia verificato il sottovuoto. È andata benissimo, i miei pomodori sono pronti. Questi si conservano per l'intera stagione, per tutto l'anno, anche l'anno prossimo probabilmente. È un metodo di conservazione che dura a lungo. Eccolo qua, sono molto fiera di questi pelati. Fatemi sapere voi come li preparate, come conservate i vostri pomodori per l'inverno, per averli sempre pronti per preparare sughetti e altre ricette. Io li metto anche sopra alla pizza. Ci vediamo presto, ricordatevi di iscrivervi al canale, di attivare la campanella e di seguirmi su tutti i social. Ciao!